Rock and Roll. Ciao Pocoyo. Ti piace il rock? Ora sì che siete una rock band! Facciamo una foto del gruppo. Chi è il leader? Una foto del gruppo come si deve. Bravissima, Ellie! Ora tutti sapranno che farete un concerto. Anche Nina fa la sua parte. Molto bene, Pocoyo! È il momento del grande concerto! Tutto esaurito!
Bene! Vedo che almeno vi è rimasto un fan! Meglio, questo sì che è rock and roll! Ciao! Ciao, Pocoyo! Ciao! Che cosa fai? Segui le tracce di qualcuno? Chi avrà lasciato quelle impronte? Sono piuttosto piccole. Forse lo so. Sono esattamente della misura del piede di Pocoyo. Qualcuno aiuta Pocoyo a capire chi ha lasciato quelle impronte? Pocoyo! I piedi di Pocoyo! Esatto! Pocoyo, stai seguendo le tue stesse tracce! Ma cos'è? Guarda! Ci sono altre impronte! E chiunque le abbia lasciate era scalzo! Anzi, ha delle zampette al posto dei piedi! Chi ha lasciato quelle impronte? Ne sai qualcosa? Le hai lasciate tu, per caso? Qualcuno aiuta Pocoyo a scoprire di chi sono quelle impronte? Un cane, Lula! È vero! Sono di Lula! Già! Talvolta ci lasciamo dietro tracce o impronte, come quando camminiamo sulla sabbia in spiaggia. Beh, queste sono proprio misteriose. Chi o cosa pensate le abbia lasciate? Rotonde! Sì! Sono rotonde. Grandi! È vero, sono anche grandi. Molto più delle tue, Pocoyo. Un grosso piede tondo. Chi sarà mai? Pocoyo, chi potrebbe aver lasciato quelle tracce? Qualcuno sa dire a Pocoyo chi può aver lasciato quelle grosse impronte rotonde? Ellie! Già, è stata Ellie, l'amica di Pocoyo. Ciao, Ellie! Hai proprio un bel piedone, Ellie! Oh, ecco qualcuno che lascerà delle impronte molto particolari. Ciao, Pato! Vai a nuotare? Che razza di impronte sono queste? Grandi! Eh sì, chiunque le abbia lasciate ha un bel piedone. Ancora più di Ellie. E ha anche un piede palmato. Chiunque sia stato, sicuramente non era un bambino, un cane o un elefante, vero Pocoyo?
Chi sarà stato? Mostro! Oh no, Pocoyo! Non penso che fosse un mostro! Pocoyo? Pocoyo? Se guardi bene... Sì, il mostro sembra vicinissimo, ma... Davvero! Non devi avere paura! Guarda, Pato! È strano, vero? Le impronte sono proprio dietro di te! Vedi chi ha lasciato quelle brutte impronte? Qualcuno sa dire a Pocoyo a quale piede appartengono quelle impronte? Sono di Pato! Pato! Le ha lasciate proprio Pato, con le sue pinne, mentre andava a nuotare. Evviva Pocoyo! Hai risolto il mistero del grande mostro! Bravissimo! Ciao ciao, alla prossima! Il monopattino. Ciao Pocoyo! Ciao! Ciao Pato! Ehi, questo cos'è? Monopattino! Monopattino! E di chi sarà questo bel monopattino rosa? Di Ellie! E poi cosa ci farà qui? Forse lei se l'ha dimenticato, che ne dici? Pensi che bisognerebbe riportarglielo? Sì! Riportiamolo, Ellie! Riportiamoglielo! Oh oh! Bravo, Pato! Sei un vero mago del monopattino, lo sai? Ecco a voi, Pato, che vi lascerà senza fiato con un numero speciale sul monopattino! Fantastico! Questo significa saper fare acrobazie sul monopattino, Pato! Wow! Bello il tuo bruco monopattino, Ronfottino! Pato pensa che dovresti star lì a scattare foto, Ronfottino, almeno finché non sarai un po' cresciuto. Oh cielo, qui non si scherza affatto! Ehi! Guardatelo! Oh no, Ellie si arrabbierà moltissimo quando lo troverà rotto. Ma Pato, il monopattino è di Ellie! Pato si sta divertendo troppo e non se lo ricorda.
Oh, santo cielo, no! Pato, no! Era il monopattino di Ellie! Ricordi, Pato? Ellie! Ellie! Oh, e adesso cosa facciamo? Pensi davvero che a Ellie piaccia la tua scultura tanto quanto il suo monopattino? Qualcuno può dire a Pocoyo chi arriva? Ellie, arriva Ellie! Pato, ma quello sei tu? Ciao, Ellie! No, non salire sul monopattino! Aspetta, aspetta! Oh, Ellie! Troppo tardi! Vedi, Ellie, il tuo monopattino è rotto. Non lo riparate, non occorre. Hanno fatto del loro meglio. Sul serio, non dovresti... Li abbracci. Quindi non sei arrabbiata perché ti hanno rotto il monopattino? Ma che sta succedendo? Ah, ecco! Qualcuno di voi sa dire a Pocoyo con cosa Ellie sta giocando? Giusto, ed è davvero un monopattino molto bello. Meno male. Ci siamo preoccupati tanto senza motivo. Evviva Pocoyo! Bisogna sempre dire la verità. Ciao ciao, alla prossima! Hello, Pocoyo. Hi. Is that your magic hat? Yes. Are you going to do a magic trick? Yes! Wonderful! Pato! Pato, Pocoyo wants to show you a magic trick. This will be fun. Ta-da! Fingers! Fingers! Let's all say fingers. Fingers! Abracadabra. Huh? Where are your fingers? They've disappeared. Oh, my. Pocoyo's fairy tales. Hello, Pocoyo. What's that? Story! Once upon a time, the dinosaur and the ant were playing together, when suddenly a ghost appeared. And then he disappeared. The ant and the dinosaur went riding together. Then the ghost appeared again. And then he disappeared. They were having a picnic, and the ghost appeared. Then he disappeared with a sandwich. They were playing cards. The ghost appeared again. And then he disappeared. They flew in a plane, but the ghost appeared there too. Then he disappeared. Then one day when the ghost appeared, they all played ghost and had a lot of fun together. The end. Ah, it's Baby Bird. Go with Pato, quickly. Pocoyo, Baby Bird wants to see a magic trick too. What? Pocoyo is going to do another trick. Hand. A hand,
yes. Yeah. Let's all say hand. Hand! Abracadabra! It's gone! Bugayoo's hand disappeared! Oh dear. Animals, dot to dot. Hello, Pocoyo. Oh, I see. You're concentrating on that picture. Do you know what it is? Why don't we connect the dots to finish the drawing? How about now, Pocoyo? Do you know what animal it is? No? Let's connect more dots. Now do you know what animal it is, Pocoyo? Can you tell Pocoyo what it is? It's a hippo! A hippo! Hippo! It's a hippo! It's caterpillar. Whoops! Pocoyo, caterpillar wants to see a trick too. Foot! All right, let's all say foot. Foot! Foot! Pocoyo's foot disappeared. Amazing! I see. That's how it's done. Pocoyo's foot isn't missing at all. What's that, Potter? You say you already knew? What? What fun! Hooray for magic! My fingers, then they disappear. You can see my hand, then it disappears. You can see my foot, then it disappears. And then they appear again. It's some kind of magic. Some kind of magic.